Fabio ha 47 anni, insegna lettere in un liceo di Salerno e per 21 anni ha creduto di avere un matrimonio solido. Poi, una sera d'ottobre, il telefono di sua moglie si è illuminato sul piano della cucina. Quello che ha letto era solo l'inizio, il vero colpo arriva dopo, e vi giuro che non è quello che state immaginando. Ma questa storia vale soprattutto per come Fabio ne è uscito, con le nocche rotte, gli errori, e una lezione arrivata dal posto più impensabile. Fabio ha avuto il coraggio di mettersi a nudo davanti a tutti noi. Se vuoi darmi una mano a portare qui altre storie così, lascia un like, a te costa un secondo, per noi vale moltissimo. E mentre ascolti, scrivi nei commenti, tu cosa avresti fatto al suo posto? Qui ogni settimana ci sono storie vere come questa, iscriviti così non le perdi. Voi ve ne sareste accorti, perché io no. Per 8 mesi, no. E la cosa assurda è che io, di mestiere, insegno a leggere tra le righe. Lettere in un liceo di Salerno. 22 anni passati a spiegare ai ragazzi che la verità, nei libri, sta sempre nei dettagli. Poi tornavo a casa e i dettagli non li vedevo, o non volevo vederli. Mi chiamo Fabio, ho 47 anni, Serena ne ha 42, ed è il tipo di donna che quando entra in una stanza, la stanza se ne accorge. 21 anni di matrimonio. Niente figli, ma non per scelta. Erano 3 anni che ci provavamo. Analisi, calendari, la clinica a Napoli ogni 2 mesi, la sala d'attesa, con le riviste vecchie e le coppie che non si guardano. 3 anni di speranze che duravano 28 giorni ognuna. Ci eravamo sposati che avevo 26 anni in una chiesetta sopra Ravello, un giorno di vento che le sollevava il velo. Per anni siamo stati quella coppia che gli amici indicavano. Guardali, loro sì. Le domeniche a fare colazione tardi, le correzioni dei compiti divise sul tavolo, lei che leggeva le poesie dei miei ragazzi e diceva: questa è bella, questo qui si è innamorato. Forse è per questo che quando lei, a febbraio, mi disse che si era iscritta a un corso di ceramica a Vietri, il martedì sera, io fui contento. Ho bisogno di uno spazio mio, Fabio. Qualcosa che non c'entri con le analisi, con i dottori, con niente. Mi sembrò giusto, mi sembrò sano. Tornava a casa alle 11, con l'argilla sotto le unghie e un'aria leggera che non le vedevo da anni. Una volta le dissi che quel corso le faceva bene. Lei sorrise e guardò fuori dalla finestra. I dettagli, dicevo. Il telefono che da un certo punto in poi stava sempre a faccia in giù. Il codice di sblocco cambiato. Me lo chiedeva l'aggiornamento. Il profumo nuovo. Uno speziato che non le avevo mai sentito addosso, che lei giurava di avere da sempre. Il martedì, che ogni tanto diventava anche il giovedì. Facciamo la cottura dei pezzi, il forno va seguito. Io correggevo i compiti e annuivo e correggevo. Poi arrivò quel giovedì di ottobre, le 9:30 di sera, io al tavolo della cucina con una pila di temi di terza e la penna rossa in mano. Serena era sotto la doccia, sentivo l'acqua scorrere. Il suo telefono era in carica sul piano della cucina. Cosa rara, a faccia in su, cosa rarissima. Si illuminò da solo nel silenzio. Non lo stavo guardando, lo vidi. Contatto salvato come Studio Ceramica Info. Anteprima del messaggio. Stanotte non riuscivo a dormire. Martedì è lontanissimo. Uno studio di ceramica che alle 9:30 di sera non riesce a dormire. Rimasi con la penna rossa a mezz'aria sopra il tema di un ragazzo che parlava di leopardi. Sentivo l'acqua della doccia, il frigo che ronzava, il mio cuore da qualche parte in gola. Lo dico com'è andata. Lo sbloccai. Il codice nuovo era la data del nostro matrimonio, al contrario.
Lo trovai al terzo tentativo e non so ancora oggi se questa cosa mi fa più rabbia o più pena. 8 mesi. 8 mesi di messaggi. 8 mesi di amore, di buongiorno alle 7 e di buonanotte a mezzanotte, di foto del tramonto da una terrazza di Vietri che io non avevo mai visto. Lui si chiamava Riccardo, il maestro del corso. 50 anni, le mani da artigiano, lo studio con vista sul mare. Il martedì non era un corso, il martedì era loro. Non ricordo di essermi seduto per terra, ma quando Serena uscì dalla doccia, io ero seduto per terra, con la schiena contro il mobile della cucina e il suo telefono in mano. Lei si fermò sulla porta con l'asciugamano tra i capelli e capì tutto in un secondo. Nessuno dei due parlò per un tempo lunghissimo. Poi io dissi soltanto 8 mesi e lei si mise a piangere, che è la cosa che mi mandò più fuori di testa, perché a piangere era lei. Il confronto durò tutta la notte e non ne esco bene. Urlai, diedi un pugno al muro del corridoio e per 2 settimane portai il segno sulle nocche e ogni volta che scrivevo alla lavagna me lo vedevo davanti. Le feci le domande che non bisogna fare, quelle di cui conosci già la risposta e la risposta ti sventra. Mi ami ancora? Non lo so, Fabio. Non lo so più. Non lo so, dopo 21 anni. Mi sembrò più violento di qualsiasi no. Lei giurò che l'avrebbe chiuso. Lasciò il corso. Cancellò il numero davanti a me, come se cancellare un numero cancellasse una persona. E io scelsi di crederci, perché 21 anni sono una casa che non demolisci alla prima crepa. Ma non ci credevo davvero e lo dimostrai nel modo peggiore. Diventai il suo carceriere. Controllavo il telefono di notte, mentre dormiva, con il cuore a 1000 e la vergogna a 2000. Controllavo i chilometri della macchina. Un martedì la seguii fino a Vietri, parcheggiai davanti allo studio di lui e rimasi un'ora nell'auto, con le mani sul volante, a fissare quella porta azzurra. Lei non c'era, c'ero solo io, un professore di 47 anni appostato come un ladro. E a un certo punto mi vidi nello specchietto e non mi riconobbi. Non lo dissi a nessuno all'inizio, né a mia madre né ai suoceri, che continuavo a salutare alle cene di famiglia con un sorriso di gesso. A scuola facevo lezione come sempre e solo il mio collega di matematica, Antonio, un giorno in sala professori, mi mise una mano sulla spalla. «Fabio, tu non stai bene». Negai. Mentire ormai l'avevo imparato dalla migliore. Cominciai anche a bere, la sera. Niente di cinematografico. 2 bicchieri di grappa dopo cena, poi 3. Quanto bastava per addormentarmi sul divano e non dover entrare in quel letto. Poi, a dicembre, successe la cosa che per 2 settimane mi fece credere in Dio. Serena entrò in cucina una mattina, pallida, con un test in mano. «Fabio, sono incinta. 3 anni di cliniche, di calendari, di delusioni da 28 giorni. E adesso, proprio adesso, mi misi a piangere, come non piangevo, dal funerale di mio padre. La abbracciai e in quell'abbraccio ci misi dentro tutto, il perdono, il futuro, la cameretta che finalmente avremmo dipinto. Per 2 settimane fui l'uomo più felice di Salerno. Comprai un libro di nomi per bambini. Lo tenevo nel cassetto della cattedra a scuola e lo aprivo di nascosto tra un'ora e l'altra. Ve l'ho detto che i dettagli sono il mio mestiere. La notifica arrivò di sabato mattina, mentre lei era dal parrucchiere e il suo telefono era rimasto sul tavolo. Stesso schermo, stessa cucina, stessa luce che si accende da sola. Ma stavolta il contatto non aveva nomi di copertura. «Riccardo,
Gliel'hai detto? Devi dirglielo. Quel bambino è anche mio. Quel bambino è anche mio. Rilessi la frase finché le parole smisero di significare qualcosa. Il numero cancellato davanti a me era rinato su un altro telefono. Il corso lasciato era continuato in altri giorni, in altre ore, mentre io sorvegliavo i martedì come un idiota. E le date? Feci il conto lì, in piedi, in cucina, con le dita. Le date non lasciavano scampo. Nelle settimane giuste, tra me e lei, non c'era stato niente. Il figlio che aspettavo da 3 anni non era mio. E non era nemmeno un dubbio. Lei lo sapeva dal primo giorno. Me l'aveva annunciato guardandomi negli occhi. Quella notte toccai il fondo. Presi la macchina, guidai fino al lungomare. Scesi sulla spiaggia di Santa Teresa con una bottiglia e ci rimasi fino all'alba, con le scarpe piene di sabbia fredda e il telefono pieno di chiamate sue che non aprivo. A un certo punto scrissi un messaggio a Riccardo, uno di quelli irripetibili, e lo cancellai. Poi ne scrissi un altro, peggiore, e cancellai anche quello. L'alba su Salerno è una cosa bellissima e io la guardai come si guarda un muro. La svolta non fu un fulmine, fu un tema. 3 giorni dopo, in classe, correggevo la pila di dicembre con la testa da un'altra parte. La traccia era: un momento in cui hai dovuto ricominciare. Un mio alunno di terza, Ciro, uno che apre bocca sì e no 2 volte l'anno, aveva scritto di suo padre, operaio, rimasto senza lavoro a 50 anni. E c'era una frase, storta, con pure un errore di grammatica dentro, che mi fermò la penna rossa a mezz'aria. Mio padre dice che ricominciare non è tornare indietro, è imparare la strada nuova. L'aveva scritta un 16enne. La lessi 4 volte. Poi chiusi il registro. Uscii nel corridoio e chiamai un avvocato. Da lì fu tutto molto poco poetico e molto concreto. La separazione, le carte, le firme. Io che a marzo prendo un bilocale in via dei Principati, 3° piano senza ascensore, con l'eco delle stanze vuote. Le prime sere furono le peggiori. Riscaldavo la stessa tazza di caffè 4 volte senza berla e mi addormentavo con la radio accesa, perché il silenzio aveva un rumore insopportabile. La grappa la portai giù al bidone il primo giorno, bottiglia ancora piena. Non per eroismo, per paura. Sapevo benissimo dove portava quella strada. Poi ho fatto le cose semplici che si fanno. Uno psicologo, il giovedì alle 18, alle prime 3 sedute rimasi quasi zitto. Alla 4ª parlai per un'ora senza respirare. La corsa sul lungomare. Trieste all'alba, prima di scuola. All'inizio 2 chilometri con il fiato di un fumatore, adesso 8. E conosco a memoria il punto esatto in cui il sole esce da dietro le navi del porto. Ci sono state ricadute, non ve lo nascondo. Una sera di maggio le scrissi "mi manchi" e lo mandai pure. Lei rispose gentile. E quella gentilezza fu la conferma definitiva che era finita davvero. Un pomeriggio incrociai Riccardo alla stazione e mi tremarono le mani per un'ora, ma passai oltre. Camminare oltre quell'uomo è stata la cosa più difficile e più adulta che ho fatto in vita mia. Il bambino è nato a fine agosto. L'ho saputo da mia cognata. Ho passato una sera intera a chiedermi cosa provavo e la risposta onesta è un dolore pulito, come una cicatrice quando cambia il tempo. A quel bambino auguro ogni bene del mondo. È l'unico, in tutta questa storia, che non ha nessuna colpa. Oggi è passato più di 1 anno. Il bilocale ha i libri alle pareti e una pianta che, incredibilmente, non ho ancora fatto morire. A scuola
ho ripreso a spiegare con gusto. E quando arrivo a Leopardi, quello vero, quello che guarda il buio senza scappare, i ragazzi dicono che mi brillano gli occhi. Ciro non saprà mai che un suo tema con un errore di grammatica mi ha salvato la vita. O forse un giorno, alla maturità, glielo dico. Cosa ho imparato? Questo. Ho passato 21 anni a leggere le storie degli altri e non sapevo leggere la mia. Non puoi impedire a nessuno di mentirti. Puoi solo scegliere, quando la verità arriva e ti butta a terra, di non mentire a te stesso. Io ho scelto tardi, ho scelto male, con le nocche rotte e le scarpe piene di sabbia, ma ho scelto. E la strada nuova, aveva ragione il padre di Ciro, alla fine si impara. Ricominciare non è tornare indietro, è imparare la strada nuova. Fabio l'ha imparata nel modo più duro, ma l'ha imparata. Se questa storia ti ha toccato, qui accanto ne trovi un'altra che devi assolutamente sentire. Ci vediamo lì.